Siamo collegati ufficialmente con lo spogliatoio di Montaletto Si è conclusa adesso la partita Si aspetta solo il mister La grande festa sta per cominciare Montaletto dove sei? Montaletto? Credibile Volano magliette? Dov'è? Dai Credibile Fair Play Fair Play viene anche lui a festeggiare E vanno Sono Martiero Che ha buttato tutto sul nero Voleva fare il grande voto Ma è tornato a casa col canotto Oh, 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 oh Salutate la capolista! Salutate la capolista! grazie